Era l'orgoglio della regione. Dopo 40 anni finalmente il nuovo statuto, un punto centrale nel programma del presidente Luca Zaia, che non a caso l'aveva inserito nel suo contratto con i veneti, firmato e rifirmato in diretta TV. Ma ora che la carta è stata impugnata dal governo insieme alla legge elettorale, fra Venezia e Roma tornano a spirare i venti del conflitto. La mettiamo male, la mettiamo molto male. Per noi questa è una dichiarazione di guerra. Dopo l'incidente diplomatico dell'incontro coi governatori, disertato per andare al Parlamento della Padania, è ora uno scontro istituzionale a dividere nuovamente il leghista dal premier Mario Monti, ma in qualche maniera anche dai partiti alleati e a maggior ragione dalle forze di opposizione. Il Popolo della Libertà invita il Carroccio a smettere di fare la vittima e a restituire ai veneti la loro dignitosa compostezza. Ho letto orrende interpretazioni sulla guerra, le ritorsioni, le ripicche. Col paese in mezzo alla crisi qualcuno davvero immagina che qualcuno si preoccupi di fare una guerra tra il Veneto e l'Italia? Non siamo ridicoli, per Dio. E il Partito Democratico accusa Zaia di non essere il presidente di tutti. Noi siamo stanchi di vedere il lavoro del Consiglio regionale all'unanimità emanato con uno straordinario lavoro delle opposizioni, in particolare del Partito Democratico, gettato alle ortiche dalla scarsa affidabilità di un presidente del Veneto che purtroppo non rappresenta i veneti. Zaia però tira dritto e annuncia che la prossima settimana andrà a Roma con Umberto Bossi. Noi vogliamo la nostra autonomia finanziaria, è in linea con la Costituzione e quindi questa impugnativa è un atto politico, solo che politico.